In aria, ciao da Simon e tutti i miei crew qua vogliamo ringraziarti e salutarti di tutto quello che hai fatto e fai e farai pari sopra tutto il suono fuori dell'importo ma adesso un saluto da Simon e ti passo la tua amica per dire qualcosa un grande frasso e ti dico che oggi lo uso una bella notizia venga a casa Ciao Elaria, ciao! Elaria, ti vogliamo così, ti vogliamo bene Elaria, stai sempre vicini